pensi di aver preso una storione lui si porta via a fila parca puttana come tera adesso lascia sfogare ehi non è una carpa alborella cioè è venuto su ho fatto adesso che a cavarlo ciao ci vediamo dopo ragazzi adesso giochiamo con questo storione oh raga ho uno storione in canna l'ho già visto è una bestia enorme sono da dieci minuti che combatto la sarola devo tenere il telefono in mano devo tenere la bestia guarda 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 che mi tira demolire il filo che ci porta via ho il braccio già demolito orca puttana mamma mia se viene su si capisce che bestia l'ho già visto io mi ha dato due spinnate è sotto di due metri perché avevo due metri d'acqua il garizzante sotto ecco che torna verso la riva come prima adesso viene su forse è una bestia enorme ecco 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 sono da una riva ora ragazzi non c'è tutto ecco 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 non è tutto il mulinale ho da 33 fluorocarbon di terminale è una treccia da 20 libri su ho dei metri in pausa devo usare due mani sennò ce la faccio Mamma mia ragazzi Questa è una grande camera Questa è una camera da casting Tanto robusta Dove cassa vai? Come dà la peina? Una parola Sono completamente paranoia A fatto due tragi pinate Mi sono preso paura Doanna Ma che già Ho 20 libri tracciato Qua Simone Non posso filmare Per tenere a bada questa bestia Ho già fatto il giro del lago Ah io sì Grazie a questi due giovani Sono riuscito a cavarlo È enorme C'è slamato? Sì Si è slamato da solo Sicuro? No è qua il filo No Non si è slamato Dai slamiamolo e buttiamo in acqua Dai basta Ok Basta No No ma Non so se Stiamo rendendo conto Di cosa è cavato dall'acqua Grande Guarda la mola che va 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 Come se non avessi sentito niente Grazie ragazzi Andate a bere Io sono caduto in acqua Ah ma anche lui adesso Guarda lì È stato un incontro epico Le mani Un po' di sangue di storione nelle mani La mia faccia è sconvolta Perché Non ci posso credere Questa è la canna Tracciato da venti libri Finale Fluorocarbon 0,33 Della Jack and Fish Comprato su AliExpress Amo del 6 E come esco una alborella Incredibile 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 Big fish E come volta Buona Cepelle E ril Quantipari Grazie a tutti Grazie a tutti E con la